La porti un bacione a Firenze, che l'è la mia città che in cuore ho sempre vi La porti un bacione a Firenze, lavoro sol per rivederla un dì La porti un bacione a Firenze, lavoro sol per rivederla un dì La porti un bacione a Firenze, lavoro sol per rivederla 3, 2, 1, vai! Dio Bono, destra 6, in sinistra 6, 80, destra 6 Al cartello olivo bianco, sinistra 6, 200, dosso 6, 50, attenzione alla sinistra 5 meno meno 3, 2, 1, vai! 3, 2, 1, vai! Ministra 5, subito destra 4 veloci Vai, vai, vai! Vai, con calma, destra 6, in sinistra 4 Vai, vai! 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 Vai, vai!